E' il segretario Ora ti spiego Ma che vuoi spiegare? Questa ha scritto C'ho voglia di scovare Tante volte puoi essere il T9 Che cazzo dici per te? Diretta a me Si è troppo innamorato di mamma Per capire quanta stronza Le ho trovato un pacchetto Di preservativi nella borsa Oddio se capitasse a Rosa Amore Rosa compie 6 anni a giugno Io non lo so mica Se sarei una brava mamma Ma perché sei incinta? Allora la vostra Non c'è ancora niente da brindare C'è il fatto che qualcuno scopa Questi cosi Ci stanno rovinando l'esistenza Ci stanno portando via il privato Io se hai un amante Non lo voglio sapere Parla, parla Sono i tuoi migliori amici Magari anche loro vogliono sapere, no? Io non voglio che finiamo come Barbie e Ken Tu tutta rifatta E io senza parole Dammi quel telefono Dammi quel cazzo di telefono! Gioca Siamo amici da buoni Siamo ragazzini Ma ma vuoi dire che sei? Oh mi dici da quanto dura? C'è da? Nooo Oh no Steve Jobs Manera morta Invece sarà vivo che amava a me moglie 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 Invece sarà vivo che amava a me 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 Invece sarà vivo che amava a me